Ed ecco qui al tavolo di Ed Vulcanici. eccoci qua, Vulcanici, Ecco. artisti incandescenti, Michelangelo e Federico Salvatore. Hai presentato da solo? Tutto da solo. Tutto da solo. Allora, Eccoci tu qua. sei già due persone peraltro. Due persone, di Quindi fatti, dovrei presentarti come Federico e dovremo fare Salvatore. una doppia intervista. Ok, e poi possiamo farla. Partiamo con Federico. Federico, allora, perché manca un po' dalla televisione. Sono passato da un contratto di, diciamo, di esclusiva a un contratto di esclusione per la televisione italiana. Prego, vai avanti. Allora, domanda. Domanda. Negli anni 90 Maurizio Costanzo ti ha paragonato a Fregoli, il grandissimo Fregoli, fantasista, uomo di spettacolo, performer totale. In effetti hai conservato questa tua matrice? Sì, devo dire anche a un altro grande della macchietta, se vogliamo, nel senso bello della parola, Armando Gil, che era un cronista dei tempi andati, e io sono stato definito un cronista moderno dei giorni nostri. In effetti Armando Gil aveva una caratteristica tipo la tua, perché diceva musica di Armando, parole di Gil, canta Armando Gil. Quindi, musica di Federico, testi di Salvatore, canta Federico Salvatore. Allora, sei entrato anche in classifica con un bel po' di migliaia di copie. Ma che scherziamo. Condividendo il Festival Bar con il grande Pino Daniele, tra gli altri. 750.000 copie vendute in Italia, 2 dischi di platino, 250.000 falsi a Napoli, un disco di platano, Eliano, grandissimo. Che soddisfazione, grande. Sono bei momenti. Allora, tra l'altro incontrasti nei camerini del Festival Bar uno dei tuoi miti che era Pino, no? Ho avuto questa grande, diciamo, soddisfazione e gratificazione artistica con Pino, anche se, no, noi ne abbiamo parlato un po' fuori onda. E il consiglio da Cameretta Pino non lo vorrei dire, siamo a Napoli, capito? Perché purtroppo questa città mi ricorda un po' Crono, mitologicamente, quella madre che si mangia i figli. Quindi purtroppo, diceva ancora prima di lui Viviani, sim mast e ammasta a guaiuno. Ma andiamo oltre, altrimenti prendiamo un'altra piega. Un'altra strada. Prego. Allora, ormai sei anche uno dei grandi artefici italiani, possiamo dirlo, del teatro canzone. Quando si parla di teatro canzone viene in mente subito chiaramente il maestro Giorgio Gaber. Il signor G. Il signor G. Con i suoi testi, con la sua collaborazione con Luporini, ha regalato al teatro canzone italiano forse i suoi esempi più importanti, ma rimane però un faro, no, per chi fa il tuo lavoro, Giorgio Gaber. È un grande riferimento, anche se devo dire che il teatro canzone l'hanno inventato noi napolitani. Raffaele Viviani faceva teatro canzone. E Giorgio, diciamo che mi ha dato la possibilità, l'idea di un teatro canzone sociale, perché le tematiche, io comincio ad affrontare le tematiche sociali, partendo da Sanremo nel 96 con il brano sull'omosessualità sulla porta, e quindi da quel momento in poi, anche devo dire gratificato dallo stesso Giorgio che mi consigliò di seguire una strada più teatrale che televisiva, cominciai a scrivere per il teatro canzone. Che è un altro contenitore proprio, no? Sicuramente. Quindi io, le canzoni oggi, i dischi preludono a uno spettacolo teatrale. Quindi li pensi già in questo modo. Tra l'altro tra pochissimo andrà alle stampe, come si suol dire, un omaggio a una band culto, una band di riferimento. No, allora, Federico e Salvatore, due progetti discografici. Giusto, certo. Io dimentico che sto intervistando due persone. Il primo di Federico, io seguo il filone ormai che da Se io fossi San Gennaro in poi, ormai lo storico produttore e fratello Luigi Zaccheo, che produce, ha creduto in questa veste di Federico Salvatore, produce l'ennesimo lavoro discografico che uscirà col titolo di Malalengua. Malalengua, di cui ascolterete un brano. Sì, raccontacelo. È un brano, Mannaggio Bubba. Che è un reggae, tra l'altro. È un reggae in cui, diciamo, cerco di evidenziare le mille più contraddizioni di questa città che la rendono unica nel mondo. Ma ciò nonostante, Napoli resterà il mio unico posto del mondo, nonostante tutto. Malalengua, e quindi lo spettacolo teatrale che seguirà, è un tentativo di voler raccontare bellamente il brutto di Napoli, ma unicamente per prenderne consapevolezza, soprattutto per le nuove generazioni. Questo è Malalengua. Mentre Salvatore Salvatore ritorna. Io in San Gennaro dico preferisco fare dei progetti per il passato per avere ricordi nel futuro. Un progetto per il passato è quello di celebrare la colonna sonora goliardica della mia gioventù, ovvero gli Squalla. Poi devo dire, io sono stato prodotto per 3 anni
il compianto Giancarlo Bigazzi, certo. Ho avuto il piacere che era motore degli Squallor, insieme al grandissimo Totò Savio che ahimè nel 96 mi propose di cantare in un eventuale nuovo progetto degli Squallor, però poiché eravamo pronti per fare Sanremo, Bigazzi bocciò l'idea, altrimenti mi avrebbe fatto piacere mettere la tua firma. Mettere la mia firma. Però rammarichi e rimpianti a parte, oggi partiamo con questo nuovo progetto di cui ascolteremo in anteprima un classico, sì, me l'hai anticipato. E un inedito, perché io raccoglierò 9 brani storici degli Squallor più 4-5 inediti legati chiaramente al mondo squalloriano. Il titolo sarà Cornutone Capastavia Motanavaia. Federico Salvatore celebra gli Squallor. Gli Squallor. Allora, noi ascolteremo dopo un brano in stile Squallor, esatto, che è Cesso Blues. Cesso Blues, sì. E poi Cornutone. Quindi ci fai questo regalo di anteprima. Cos'è Cesso Blues? Sei tu chiuso in un gabinetto? È una filosofia, sì, voglio dire, tutti i piaceri effimeri della vita sono appunto, dicevo, effimeri, perché l'unico momento, veramente, senza l'ansia e senza stress, solamente un coppo cessa, io riesco a li trovare. E assettate un coppo cessa, ma già fa trovare la morte, e non gli manca la porta, potrà sì, senza bussare. Pura poesia, pura poesia. Ora la mattina ti svegli, vai in bagno, ti fai la barba, ma davanti allo specchio c'è più Federico o più Salvatore, oppure si alternano? Io davanti allo specchio, visto quando volta mi vanno a fare, capito? Quando mi guardo, certo, dico ma che buono. E chi prevale dei due? No, diciamo che ormai Federico e Salvatore hanno perso quella diciamo di divisione. Imparano a convivere come un matrimonio. Ma io sono così, voglio dire. Oggi ho la soddisfazione di perché c'è stato un periodo in cui il grande successo nazional popolare di Az mi aveva comunque ingabbiato in un'etichetta, cioè io mi preoccupavo, dico, su Az e basta, mentre avevo la necessità, voglio dire, artisticamente di mostrare anche altro. Che poi è un problema che si pongono gli artisti più sensibili, no? Sì, quelli che vogliono uscire da un contenitore. Io non voglio fare accostamenti, ma l'ultimo grande esempio è il grandissimo Massimo Troisi, che parte con Ricomincio da 3, e però arriviamo poi alla poesia del postino. Certo, quindi voglio dire, è una necessità, credo. E poi secondo me i comici sono le persone più drammatiche, che la comicità serve per sdrammatizzare, tutto sommato. Quindi tu confermi quello che si dice? Io sono comico per rappresaglia. Senti, allora inquadriamo se riusciamo in telecamera. No, aspetta, l'anello prima. Questo anello. Questo qua, vabbè, vediamo se si può inquadrare. Questo chiaramente è il mio fiore all'occhiello. E diciamo è colui che ha segnato la mia svolta artistica, San Gennaro. E qua faccio riferimento al grande maestro che dopo l'incontro nel camerino del Teatro Diana, io se fossi Gabber, invitato a fumare una sigaretta con lui, col signor G, il signor G mi disse: ricordati che c'è chi vuole passare alla cassa e chi alla storia. Lui scrisse: io se fossi Dio, io che sono più piccerilla, non mi permetto, ho scritto se io fossi San Gennaro. E si può fare perché il signor G è intoccabile. Allora, dicevamo il vinile, a ognuno dei nostri ospiti chiediamo un vinile da consegnarci, diciamo, nella memoria. Io ne avrei potuti portare perché tanti hanno segnato, diciamo, la mia formazione culturale, musicale e artistica, ma parlavamo degli Squallor e quindi Uccelli d'Italia, perché solo gli uccelli cantano gratis. È vero, certo. Tra l'altro, diciamo, nella sua logica è una specie di raccolta di successi. È raccolta di successi. Io da questo album che vuoi fare ascoltare? No, da questo album incideremo O ricuttare innamorata e Vaffanculo con chi vuoi tu. Ma la grande novità, perché toccare i pezzi degli Squallor è azzardoso. Ecco, appunto. Però io ho avuto l'idea di farli a modo mio e chiaramente mi sono rivolto a un grande professionista, un grande musicista e un grande amico che è Pippo Seno. Quindi le chitarre e gli arrangiamenti saranno di Pippo Seno. E poi ci saranno degli special guest
che presenteremo poi nel momento in cui verrà pubblicato, che suoneranno. Queste sono piccole anteprime, anticipazioni. Allora, come tutti i nostri ospiti, innanzitutto ascoltiamo Uccelli d'Italia, il brano Uccelli d'Italia, quello che apre questo disco, quindi io così piazzo la puntina lì a un passo dal vinile, eccolo qui. Ci siamo? E ascoltiamo nel frattempo Uccelli d'Italia. E mentre ascoltiamo gli Squallor a cui renderai omaggio con il tuo disco, devi necessariamente firmare il guestbook degli ospiti di Vulcanici, perché tu sei decisamente vulcanico. O qui scegli o qui. Quindi vediamo. Io sono mancino, ecco, quindi perfetto. Scrivo con la destra, però penso con la sinistra. Ecco. Non politicamente. Sei proprio Federico Salvatore. Adesso chi firma? Federico Salvatore. Nel frattempo ascoltiamo i nostri Squallor. Una sola parola. Perché hanno dedicato una canzone ad Amalia che gli ha finalmente acchiappato gli uccelli d'Italia. È scritta da te. Una cosa molto importante. Fatto la storia. Sì. Grazie. Grazie a te. Grazie a voi. E allora adesso tra pochissimo ti ascolti. Sei pronto con la tua band? Sì, siamo pronti ragazzi. Oppala. Grazie mille a Federico e a Salvatore. E il magma del cratere di Vulcanici si ferma per pochissimi istanti, per un po' di pubblicità, tra pochissimo. Vulcanici. È contraddizione, bugie e verità, e torto e ragione, non sua nascita, non mo de pensare, chi avvoco te chi crur, melodramma e zazza, coraggio e paura, la storia scordata. Mannaggia bubba, rilorgia fermato a 2 secoli fa, è combinazione, nuterna yuga, lo amo occasione, silenzio omertà, e sciosciamo mocca. A patana e cucendo e ci messe rocca una zefara e viento armamma cecchiato si sottarandella signor favorite si soffermisciella è un'acqua santiera e scrupolo e scuorno e 1000 mestiere e cavalli ritorna e genio e pazzia e commerità e oggi sto buona rimane chissà una storia scordata mannaggia pupà rilorgia fermata a 2 secoli fa armamma cecchiato si sottarandella signor favorite si soffermisce chi fa e chi sente chi parte e chi resta chi accatta e chi vende bruglione ed onesto chi spaccia una piezza chi tira una pista chi nasce scatuzza chi scarti l'offista ruffiana in giucessa bolletta e scommessa partena per Ulisse puttana e raissa o 41 bis non è un filobus io numero di scarpe e chi ha da vende boss si tiene a cazzimma si figlia e sfaccimma si portorichina si figlia e bocchina si tiene sciatuscia si frenza la trescia Chanel e boutique si pera da chic formica che scella e surice che scolla cafarda e chiattilla povera e via dei 1000 Natale che botta sacrosanta e blasfema
se io stata se ne fotta da minindo sistema. Napoletanità, rilorgia fermato a 2 secoli fa, armambe secchiate si sono tarantelle, signor favorite si sono verbicielle, naggia bubba. Federico Salvatore si chiude in un gabinetto e nasce così il Cesso Blues. Ascoltiamo. Assaltato un coppo cesso, solo allora sono felice, perché trova vera pace, che nientata mi può dare. Tutti i giorni che sta vita, che sta chiusa in tuo pensiero, un mio stronzo prigioniero, che può aspettare libertà. Quando magna sono contento, ma poi penso sto ingrassando, sta gli scale tengo affanno e mi pento non mangiare. Quando vino mi va in capo, io mi scordo di tutto il mondo, ma stonate chi ne suona, ma già solo a cuccare, a fumare pure mi spassa, ma poi pierna tenga tosse, e mi riga sempre lo stesso, ma chi cazzo mi fa fare? Faccio amore, sì signore, ma innamoro sempre spesso, ma se il cuore sta solissa, addosso sta felicità, ma cammare per un mese, borse panne e borse spese, costa alla capese, che fatica che già fa. 4 soldi in coppa banca, ma sta capo non è sicuro, sì mi fotte la paura che potessero fornire. Campionato e Champions League, con Pascal e con Mimì, mi trovate sempre lì, assettati in curva B. Ma se io Napoli può perdere, passa una notte di merda, sangue mare e faccia verde, non so cazzo ma dormire, e a così un attimo in pace, senza l'ansia e senza stress, solamente un coppo cesso, proprio senza ci pensare, tutti i giorni che sta vita che sta chiusa in tuo pensiero, con mio stronzo prigioniero, che può aspettare libertà. E assettata un coppo cesso, ma già fa trovare la morte, e non chiude manca la porta, potrà sì, senza bussare. E assettata un coppo cesso, ma già fa trovare la morte, e non chiude manca la porta, potrà sì, senza bussare. Federico Salvatore per la sua scelta del vinile ha puntato sugli Squallor e il prossimo disco che pubblicherà sarà proprio un omaggio agli Squallor. Ascoltiamo adesso un brano leggendario di questa cult band degli anni 60, 70, 80, questa è Cornutone. Da Fernando Cessa e magari manchi sola da manna fangula o mia cara miss e portaci pure a issa che tante non vorno e mancavano 1 milione e non ti chiavasse più un notone che per stavimo te ne vai. Chiagnere per st'amore, a quella non ci pensavo, tu casino figli e buchine senza coro,
sto povero la verità che può fare una femmina che te leva libertà. Poi non passa un po' una zizza per sto cazzo che non s'arrizza senza te. Alliscimi sto bebè, yes, ma è chiavo stesso. E non mi cagato cazzo, perché mi stai sempre preso. E coppa sto filo bus, tu mo che ci stai a fa, un motore che per sta vivo te ne vai. Non chiagnere per st'amore, a che non ci pensa, tu casino figli e buchine senza cuore, ci vai in mano. Voglia bene come che guardate sto povero una verità che può fare una femmina che te leva libertà. Poi non passa con una zizza per sto cazzo che non s'arrizza senza te. Nanne alliscimi sto bebè, sì. Fa in mano i maranari, con un dono che per sta vivo te ne vai. E femmine sono puttane, e la vita sono tutte guai. Sta canzone però te dice la verità. Poi non passa con una zizza e per sto cazzo che non s'arrizza senza te. Nanne, alliscimi sto bebè, oh yes, ma il chiavo stesso e mica soffisso, oh yes, oh mia cara miss, yes, ma il chiavo stesso, yes, yes, e mica soffisso, e chiama Fambres, yes, chiama Menages, yes. Wonderful.